Ma che fai? Dimmi che fai Simone Che strana Stavo con Simone Simone Sì lo so, non mi stava simpatico però Stati così amici senza sapere che sono stati Compagni divertiti nel mio stesso spedaglio Dimmi che Stamattia penso sia stato lui Ma io non fai quanto nessuno Vedi un amico Dammi a quello Vedi, vai Manuel Hai capito di cosa sto parlando, no? No Di che? E a me non sei l'associato Ti ricordi da Simone e mani l'associato, eh? A me sì Ma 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 Pregno E impossibile Quando Rudi E' unаю Il testo di inizia Beh, come cosa è che scusa? Ti lie perché scusa, mi ammazzano dei dispiace Timotha Ma è certo che mi dispiace ora Aiuto Aiuto! Sono parecchio. Nel senso che sembra un ragazzo. Non manco un nico come... Non come un'offesa. Tu per me manco esisti! Basta una tua parola. Baffanculo! Anzi. Come ragione? Sanno come te deve essere. Come parla? Sempre essere tu. Così per Simone. E a mia. Io non ho. Sì? Ciao, sono Simone. Se tu ci vai vengo con te. Vengo con te. Vengo con te. Vengo. Vengo con te. Vengo con te. Vengo con te. Vengo con te. Ma non è rifetto. Ti capisci bene che io non so che fare, non so che pensare. quando... Vengo con te. Vengo con te. Vasco. Vengo con te. Non ti manca, vabbè. Non ti lascio che non ti voglio. Vengo con le navi. Non mica sono innamorato di te Però con te è diverso, dai Hai capito? So così per Simone